Se c'è una coppia, ci parla di portare qui, non so se voi avete i padri, noi andiamo da qui in galera, tu! E' stata una bocca di risultati! E' pica in paio, e' pica in paio, e' pica in paio, e' pica in paio! Oh, siamo in 4 più 3! Facciamo anche un gioco! Uuuuuh! Pardo, ti vai a schiampare! Ma l'acqua, vai sul posto lì della Prix! Fa un piacere in Camporuga, se no non li potrei saltare!